Bella a tutti ragazzi, io sono Dragox e oggi siamo su Black Ops 3 in compagnia di CJ216 Ciao a tutti ragazzi, bentornati Oggi facciamo una partita particolare per tutelare il coltello Coltello? Su nucleo naturalmente Il coltello su nucleo però Perché subiteranno e ti sciottano Che forte il tuo coltello Si parte Speriamo Ok, ho già trovato la partita Speriamo che sia all'inizio Tutte e due overdrive Abbiamo più o meno messo le classi uguali Si, praticamente identiche Manca Una partita stavolta Doviamo mettere in positivo Con il coltello No, su metro Che brutta Sarà molto difficile Però dai, noi ce la facciamo Noi siamo forti No, cavolo Ma non c'è Ma sicuro che ho messo il nucleo? Si, si, è il nucleo Guardate che magia Nooo, ce l'ho vicino Quindi non ce la faremo mai andare in positivo Lo sai? Eh, si, lo so Se andiamo in positivo Troppi like Si, tanta roba La barra dei lacchi si deve rompere No, da dietro Lo visto, lo visto, lo visto Che palle L'ho visto, lo visto Uccisione No, è la torretta Eh, merda Ma c'è la torretta La pro, ho il coltello al due Se facciamo a testa Più o meno Dieci uccisioni Per me va benissimo Ma è sta mappa qua Come fai a fare uccidere? Dai Con ruin Si è fatta una tripla Non sono capace Usare il coltello Lo diceva Diciamo che ero capace Usare il coltello Perché quel coltello Il consiglio è scivolare e colpire No, e lo so C'ero dietro E ho fatto tutto Tutto girato intorno Ma mi è ucciso lo stesso Dai, manca coltello Ma, col figlio Dio, sto facendo schifo Ora l'uccido Oh ragazzi Non riesco a ucciderlo Ragazzi Non riesco a ucciderlo Ma dai Mi ha dato almeno di fare uccisione Io no Sto facendo un 0-9 Poi hai fatto così schifo In tutta la mia partita 0-4 È un 1-4 Il nostro obiettivo Il nostro obiettivo è arrivare a 10 Facciamo 3 che è meglio Dai, facciamo 3 Che già è più credibile No, ho cercato malissimo Sì, col tomo hawk Grandissimo tomo hawk Doviamo arrivare almeno 3 uccisioni È il nostro obiettivo Che è meglio di 10 Sì, non ci state dietro Grandissimo A te ancora uno A te manca Malavè No, ci credo L'ho ciccato No L'ho ciccato No Sei dato una doppia Col tomo hawk L'ho ciccato malissimo Ho colpito qualcuno Uccidilo Eh no L'ho ciccato malissimo Guardami Ma ho ciso il nemico Lo sono tolito Lo stordettissimo Io ho mandato assordente così No, però non l'ho ucciso E lo so Mi sa che no E lo sai Mi sa che dopo sta partita Il rato lo andrà a puttare Lo sai Ne fate tre Mi aiuto a farlo Sì, ma tu hai usato il tomo hawk Il tomo hawk Non vale? Nel senso Un 8 Dovresti fare un'altra Perché uno ha usato il tomo hawk Mi schia No, è finito Non vale Questa non vale Perché Schifo Che rapporto di merda Che schifo Guarda quello Eh, ritè quello Se l'ho fatta l'ultima Eh, non so Ci stavo andando creativissimo Che per te non l'avevo visto Ti apriranno sicuro 1,8 Ma dai Andiamo a servente Mettiamo la mila pressione Almeno la Sì, ma che potenza Sì Non mi diciamo la misura Dai, dai Dai, col coltellino Sì, sì Dai, dai Inizia, inizia Partite, dai Dai, iniziamo Che voglio aprire i culi Col coltello Sarà molto difficile Sarebbe stato bello Skyjacket Skyjacket Lì È facile Fare Ciao Siamo Vediamoci Ciao Trago No, cavolo Cito col pompa Sì, uccisione No, da dietro Sì, uccisione Non sarebbe giusto Però non lo facciamo No, ma uccisione Che schifo Pure Pure col mio trucchetto E riesco a farlo Ma ci credi? Sto laggando brutalmente È anche io un po' laggo Uh, sì No, era mio Stronzetto Mettica cenere No, l'ho colpito Ma Sto laggando Sto laggando troppo Minchia, senta qua dentro Con l'HCXD No Si è fatto una Quattro Dai, ma 0,7 Io, vabbè Almeno te l'uccisione L'ho fatta io Hai fatto le tue Tre uccisioni Uccisione Ah, il Vright Il Vright Madonna Sono un pirla Anch'io 3-7 Sono primo Come è possibile? Hai visto quanto siamo scarsi? Sì, tantissimo Sto facendo 1-9 Mi ha messo di tutto Ah, che palle Ha messo di tutto Gli avversari Da, questo colpo di file Si è fatto la Madonna No, ma nel senso Si è fatto la Madonna Uccidendoci Non è In questo senso Sera forse Sera forse Sera che un po' capito Che ne sai Forse è quello Ecco, ma non c'è Sono due Sto cazzo di Vright Buttatelo giù Vi prego Non ci credo ragazzi Sono troppo forte Ho fatto tre uccisioni Col coltellino Sì, certo Hai visto cosa hanno messo? Torretta robot Vright Ci manca solo la mothership Questo qua Ha rotto un po' il cazzo Sì, ma poco L'ho ucciso Sento, ma c'è la terretta Ma dai, ma c'è la terretta Ma dai, ma c'è la terretta Cazzo No, ma manco coltello Manco coltello Mio coltello superforte Ce la faccio Dai Lo ciccato malissimo No, no Allora, se ce la faccio una Ma cosa ci sta spawn trappando? 3 di tutto Sto facendo Che bello Ma sbrigati Uccisione No, scherzo Dai, dai dietro col pompa Che merda acce No, coltello Ancora sto fry No, era mia Ma sono Dai Ci godo Perso Cazzo Sono primo Come faccio essere primo 4,19 4,19 Non per dire Come faccio essere primo? Sto facendo schifo Oddio Vai Non lo so Non capisco Dai Dobbiamo farsla Guarda che La mia prima uccisione sarà la mia Lo sento Non so come Ma ce la farò Beh, no Non ce l'ho fatta però Ce la farò adesso Farò la mia uccisione La mia uccisione della vita Che schifo Sì Uccisione No, scherzo Dai Cazzo Oh, fortissimo Il mio coltellino Sì No No, sono cito fuori dalla mappa E ma All'altra cosa Si è fatta una tripla No, scherzo Si è fatta Attento ste Dai No, i raps Sai che non faremo più un uccisore Eh, lo so No Vabbò Mi sono che ero fortissimo Come mince ho fatto a cercarlo Hanno trovato la fanteria robotica Non ci credo Come fanno C'è io non riesco a fare Eh Non la so nemmeno io Sì, non ci fanno Sì, l'abbiamo presa Però mi hanno chiuso sempre a me Mi chiuso sempre a me Dio Quindi ora trovo una cosa Non riesco a fare più il cisione Non riesco a fare più il cisione Come ho messo Sì Si è fatta Dai che schifo Pronto, vabbè, aiuto, aiuto Eh, come ho chiuso Il rato ormai è andato Grande, ho fatto l'assist No, come hai fatto a farmi l'assist Eh, come hai fatto a farmi l'assist L'astordente Aiuto sotto, ste Col Cerberus Che casino, Dio Non si capisce più nulla Rombo di cuono Eh, aspetta Matt Vieni un attimo Girati un attimo Eh Non posso Cos'è quella affare che hai Ma ho chiuso La doppia per me La mia doppia Eccezionale, veramente Troppo forti Aiuto da dietro 10-39 ragazzi Uggito Sta facendo meglio Pyrex col coltello Cioè io sono il primo E ho usato il coltello Pensate agli altri Continuano a serarsi Cioè capite? Veramente Eh, sì che sta laggando tantissimo In questa partita Eh, guardate qua Eh, sì, ho visto Te CJ Sì Devo dire la verità Non stavo usando il coltello Infatti, mi sembrava strano Ti spiego che è successo, no? All'inizio ho messo il Cuda Come arma primaria Senza niente Dopo non riuscivo a fare uccisioni Ho messo il pompa E niente Ho messo l'icinerio Ho fatto il devasto Eh, beh Che falso però Infatti mi sembrava Ho detto ma Perché cosa c'hai? Non capisco Mi sembrava il cecchino Infatti Ho detto ma Fin un attimo qua No, avevo lanciarazzi Fin un attimo qua Ecco perché scappavo No, non posso Eri lì Fermo davanti a me Eh, sì Mi sembrava Che avevi un'arma Vabbò Esci Ah, aspettate Apro una cassa Me lo sento Se trovo la nuova arma Faccio un video subito Anche che si attira pugni Qualsiasi cosa Vado, eh Apro live Allora Testa bruco del reaper Samurai Testa ruin E rispetto Provocazione Seraph Metti Metti Niente Vabbè Che sfigo Sì, siamo proprio sfigati Guardate che figo Vabbè Ragazzi Per questo Per questo video è tutto Perché abbiamo fatto un casino Con coltello Aspettate Errateo È sceso Lo sapevo Il tuo è sceso Il mio invece Il mio invece Sì Eh, vabbè Cazzo In realtà è andato a puttane E meglio di così Non potevo andare Vabbè Per questo video è tutto Io ringrazio CJ Per la sua compagnia E suo Aver perso il tempo Per abbattere il ratio Tanto ne lo facciamo sempre Che bello Noi ci vediamo Nel prossimo video Su Black Ops Ciao ragazzi Grazie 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 a tutti.